Ciao, io sono Lucio, questo è un Brewing Diary e oggi parliamo della Brown Ale che ho brassato qualche video fa. L'ho mandata a un concorso e c'è stata la premiazione a cui purtroppo non ho potuto partecipare di persona. Comunque, l'obiettivo di questa birra era migliorare la versione che avevo fatto l'anno scorso e che avevo già mandato ad un concorso e avevo ottenuto le schede di degustazione. Il brew day per questa birra è in descrizione e dopo la sigla iniziamo. Prima di tutto devo fare nomi e cognomi. Il concorso era il Sylvanus Homebrewing promosso da Civico 57. Le schede di degustazione sono state scritte da Luca Cottini, esperto homebrewer e lavoratore del settore birrario, e Cristian Barchetta, anche lui ex homebrewer e ora mastro birraio del birrificio Styles. La birra si è classificata settima su una trentina di partecipanti, un risultato per me inaspettato che mi dà comunque non poche soddisfazioni e che mi sprona ovviamente a migliorare per le prossime cotte che dovrò fare. Quindi direi che anche per festeggiare questo risultato possiamo stappare una bottiglia di questa English Brown Ale. Quindi la birra si presenta con una spiccata limpidezza, con schiuma bianca a bolle fini e un colore rosso carico. Al naso non risultano difetti evidenti, segno che il diacetile e l'ossidazione che volevo risolvere dalla versione precedente sono appunto stati risolti, o almeno sono stati ridotti sotto la soglia di percezione in qualche modo. Sempre al naso spiccano note di toffee, caramello, biscotto e un lievissimo cioccolato e un lieve liquoroso. Questo liquoroso mi fa presagire che un difetto che avrei voluto contenere gestendo bene il lievito in realtà potrebbe non essere stato contenuto a sufficienza. In bocca si confermano tutte le note sentite al naso, toffee, biscotto e caramello, e in più si evidenzia sempre nella scheda una buona parte maltata che va a bilanciarsi bene con la parte erbacea data dal luppolo. Il corpo risulta essere in stile, anche se la carbonazione effettivamente è un po' elevata per essere una brown ale inglese. Comunque i difetti evidenziati dai giudici per questa birra si incentrano più che altro sul lievito, segno che la parte precedente del processo è stata gestita correttamente. Per fortuna sono riuscito a evitare qualche difettuccio in più. Per i difetti nella scheda di degustazione si evidenziano quindi un certo calore alcolico, una certa nota etilica che è un po' di troppo, segno che il lievito non è stato gestito correttamente, e un retroolfatto durante la bevuta che è caratterizzato troppo dal lievito stesso, quindi è un po' lievitoso. Ma nel complesso la birra è risultata piacevole e si piazza con un punteggio nel range del very good, quindi comunque una birra buona da bere. In conclusione, non sono riuscito a gestire completamente il lievito Windsor, che in più era la prima volta che usavo. Comunque, come dichiara il produttore, questo lievito dà degli esteri nello spettro dell'alcolico, quindi dà note alcoliche durante la bevuta e andrebbero quindi gestite meglio. E proprio per questo il settimo posto, per cui voglio festeggiare, visto che non mi ero mai piazzato neanche a un concorso qualsiasi, almeno finora, mi sprona a riprovare con questa Brown Ale e a riprovare a gestire il lievito Windsor nel modo corretto. Quindi grazie per aver guardato il video, iscriviti al canale se non l'hai ancora fatto, lascia un like per festeggiare insieme a me e alla prossima!